Di merda, cioè adesso vabbè la qualifica è normale Però in gara partiamo sull'asciutto, poi a più 20 piove e poi diventa di nuovo asciutto Fugata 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 cazzo del prego quindi metti caso che piove tra quattro giri e posso mettere una terza rossa vediamo buona gara paolone grande ingegnere grazie buona gara Dai long? No, all'esterno Frem di pioggia Bitti il meteo Abbiamo la strategia alternativa Chiede a te Paolo Non ce la faccio, io non lo so chiede raga Ho bucato Non è ancora da intermedio comunque Eh lo so che non è da intermedio, ma cosa vuoi fare? Vuoi continuare? Nooo, intermedio, ma sei matto? No, non è da intermedio Non ci sto in pista, è asciutta la pista Ma hai capito, ma tra un giro è bagnata Hai chiesto all'ingegnere se piove no? Eh, dice tra un po' Safety car Safety car, vietato sorpassare, rallenta Mentre il gruppo si compatta, mantieni il auto delta positivo Dai, rischiamo all'azzardo Sì Sai che perdo solo una posizione Se io adesso vado i box e montano un'altra Ma comunque Nooo, mavola Eh, 20 secondi a 9 c'ha chi co-driver Monta la... la gialla La gialla La gialla Sì Canina è intelligente, tanto che loro sono lontani Che cazzo realmente Guarda Roby è rimasto a due secondi dal compagno Che figli di puttana Vaffanco Eh, adesso sarebbe la intermedia Continua e sei zitto Sì, sì Sai guidare sotto l'acqua? Sì, sì E allora Hai anche la gialla Push, push Allo, differenziale a 65 Buttalo su Eh, un attimo 60, 65 Vedi tu Qua li sta lavorando meglio però Che ritardate Ci sono peccate di nuovo Io ho passato Kiko Lo fai a passare? Ah No, ma... Sono indietro io di noi Dai che Roby tra un po' si gira Sì, sì Le... Le intermedie non vanno più C'è gioco di merda C'è gioco di merda Non usare troppo airs Non usare troppo airs Cosa volevo fare Roby? Non ho capito Bene Dietro non c'è ce l'ho fatta ma io c'ho Paolo davanti Paolo dammi l'hers non alzare il piede te lo dico io quando dammi l'hers il DRS il DRS si non rallentare Paolo vai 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 cammina cammina bella Paolo dai no no dammi l'hers dai vattene allimpiati la traiettoria bella Paolo bellissimo Paolo ah Pozzeluc ha toccato ho detto salvati eh mi raccomando loro non hanno l'hers io così mi sono messo di lato per farvi passare tutti porca troia grande strategia Renault cazzo bravo